Musica Non metto l'altra. Non va per me, spavodissima. No, è spetta! Non è quello che parliamo! Eeeeeee! Se lui si spasta giù... Non ti fai l'amore. Non ti fai l'amore. Aspettiamo a noi che te ne vai. Noi ci ci imbarchiamo. Non sappiamo quando partiamo. Andiamo a fare due cose poi. Sì. Sì. Statebano, ha un'abbò. Sì. Sì oggito! Sì! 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 ora il mondo mi ha detto oggi è un evento particolare per questa comunità Carminia ricevi questo anello bene guardo adello lo riempirò di musica questo questa è la coppa per questo evento auguri a chi scusi è la faccia di chi ci vuole ma è la faccia di chi ci vuole ma basta se poi tolgo Grazie a tutti.